sono le scale? Nel nostro sistema diatonico occidentale ad ogni nota corrisponde una scala maggiore e 3 minori. Ma ne esistono anche di altri tipi. La pentatonica, dal sapore orientale, o la blues, variante della scala minore. Tra le modali abbiamo ad esempio la dorica, mediovaleggiante, oppure la frigia, che riecheggia la Spagna. Ma a cosa servono tutte queste scale? Innanzitutto dalle scale derivano gli accordi. Gli accordi non sono altro che 3 o più note di una determinata scala suonate simultaneamente e stanno alla base di qualunque brano musicale. Imparare le scale ci aiuta quindi a formare l'orecchio alle varie coloriture sonore di cui è in grado il nostro strumento, consentendoci di trasmettere a noi e al nostro pubblico le atmosfere più diverse. L'esempio più elementare di tutti, la differenza tra un accordo maggiore o uno minore. Per chiunque l'accordo maggiore suona più ottimistico e quello minore un po' più malinconico. Infine abitueremo la mente e le dita ad eseguire in scioltezza tutte le diteggiature imposte da ogni singola scala, esercitandoci ad eseguirle più veloci e colorite. Una delle domande più ricorrenti dei miei studenti, quando si avvicinano per la prima volta al pianoforte, riguarda la memorizzazione delle alterazioni di ogni scala. E cosa sono le alterazioni? Questa è la scala di Do. Tutte le note sono sui tasti bianchi. Se provate però a suonare la scala di Re nello stesso modo, noterete che c'è qualcosa che non torna. Questo perché per ottenere la stessa sonorità della scala di Do in quella di Re dobbiamo alterare 2 note, il Fa e il Do. Ma arriviamoci per gradi. Anziché studiare a memoria le alterazioni di tutte le scale, ha molto più senso, specie per i principianti, impararle col ragionamento. Nella mia abitudine didattica le lezioni iniziano sempre con qualche scala, proprio affinché i bambini assimilino le alterazioni con l'esperienza diretta, anziché in modo meccanico. Avvalendoci di quello che in gergo si chiama circolo delle quinte, ripartiamo dalla scala di Do. La scala successiva non sarà quella di Re. Contando 5 note dal Do si arriva al Sol e compare la prima alterazione. Per tornare all'ordine di toni e semitoni del Do maggiore dobbiamo alterare il Fa, il 7° grado della scala di Sol. Ricordatevi questo numero perché lo ritroveremo spesso. Continuiamo con la scala successiva. 5 note dal Sol, arriviamo al Re. Suoniamo quindi la scala di Re col Fa diesis che abbiamo ereditato dalla scala precedente. Ora la nota che stona è il Do. Di nuovo il 7° grado di questa scala. La successiva, con le alterazioni già ereditate, alteriamo nuovamente il 7° grado e via dicendo. Più si va avanti però, più si presenterà un altro problema, ossia la diteggiatura. Per le prime 5 scale è la stessa, ma già dalla scala di Si maggiore, per motivi anatomici, dovrà cambiare. Il Si maggiore stesso, ad esempio, ha ben 5 diesis ed è quasi impossibile da suonare con la mano sinistra senza cambiare qualche posizione. Partiamo quindi col 4° dito, anziché col 5°, giriamo col 4° e finiamo normalmente. Mentre la mano destra mantiene la stessa diteggiatura delle precedenti, rendendo quindi anche più complessa la dissociazione. Da questa in avanti quasi ogni scala avrà diteggiature diverse. Il mio consiglio agli studenti è di provare a vedere le scale sotto un'ottica diversa, non come un'inutile perdita di tempo prima di suonare cose più divertenti, ma come una pratica quotidiana e un modo per migliorare sia la comprensione armonica della musica, sia la propria agilità allo strumento. D'altronde, per suonare il pianoforte usiamo moltissimi muscoli, dalla spalla fino alla punta delle dita, e anche il musicista, proprio come un atleta prima di una gara, ha bisogno del suo riscaldamento fisico e mentale.